Chi dimora nell'aiuto dell'Altissimo, nella protezione del Dio del cielo albergerà, dirà al Signore il mio difensore se Tu vuoi il mio rifugio, il mio Dio nel quale spero, perché Egli ti libererà dal laccio dei cacciatori e da ogni calamità, con le sue ali ti proteggerà e sotto le sue penne sarai al sicuro, d'uno scudo ti circonderà la sua fedeltà, non temerai gli spaventi notturni, né la freccia volante di giorno, né la peste vagolante nelle tenebre, né l'assalto e il demonio meridiano, mille cadranno al tuo fianco e diecimila alla tua destra, ma a te il male non si accosterà, soltanto con gli occhi starai ad osservare e la retribuzione degli empi vedrai, poiché dicesti tu sei o Signore la mia speranza e l'Altissimo hai fatto tuo rifugio, non ti verrà addosso il malanno e il flagello, non si accosterà alla tua tenda, perché agli angeli suoi ha dato ordini per te, che ti custodiscano in tutte le tue vie, sulle mani ti porteranno, che tu non abbia a urtare nel sasso col tuo piede, sull'aspide il basilisco camminerai e calpesterai il leone e il drago, poiché ha sperato in me lo libererò, lo proteggerò perché ha riconosciuto il mio nome, griderà a me e io l'esaudirò, con lui sono nella tribolazione, lo salverò e lo glorificherò, di lunga vita lo sazierò e gli farò vedere la mia salvezza.